Ti voglio bene, insomma. Io non so se ai tempi di Maria si adoperassero gli stessi messaggi d'amore, teneri come giaculatorie e rapidi come graffiti, che le ragazze di oggi incidono furtivamente sul libro di storia o sugli zaini colorati dei loro compagni di scuola. Penso però che se non proprio con la penna a sfera sui jeans o con i gessetti sui muri, le adolescenti di Palestina si comportassero come le loro coetanee di oggi, con stilo di scriba veloce su una corteccia di sicomoro o con la punta del vincastro sulle sabbie dei pascoli. Un codice dovevano pure averlo per trasmettere ad altri quel sentimento antico e sempre nuovo che scuote l'anima di ogni essere umano quando si apre al mistero della vita. Ti voglio bene. Anche Maria ha sperimentato quella stagione splendida dell'esistenza, fatta di stupori e di lacrime, di trasalimenti e di dubbi, di tenerezza e di trepidazione, in cui, come in una coppa di cristallo, sembrano distillarsi tutti i profumi dell'universo. Ha saprato pure lei la gioia degli incontri, l'attesa delle feste, gli slanci dell'amicizia, l'ebbrezza della danza, le innocenti lusinghe per un complimento, la felicità per un abito nuovo. Cresceva come un'anfora sotto le mani del vasaio e tutti si interrogavano sul mistero di quella trasparenza senza scorie e di quella freschezza senza ombre. Una sera un ragazzo di nome Giuseppe prese il coraggio a due mani e le dichiarò, Maria, ti amo. Lei gli rispose, veloce come un brivido, anch'io, e nell'iride degli occhi le sfavillarono, riflesse, tutte le stelle del firmamento. Le compagne che sui prati sfogliavano con lei, i petali di verbena, non riuscivano a spiegarsi come facessi a comporre i suoi rapimenti in Dio e la sua passione per una creatura. Il sabato la vedevano assorta nell'esperienza sovrumana dell'estasi, quando nei cori della sinagoga cantava «O Dio, tu sei il mio Dio, dall'aurora ti cerco, di te assete l'anima mia come terra deserta, arida, senza acqua». Poi la sera rimanevano stupite, quando, raccontandosi a vicenda le loro pene d'amore sotto i pleni lunio, la sentivano parlare del suo fidanzato con le cadenze del Cantico dei Cantici, il mio diletto è riconoscibile tra mille, i suoi occhi come colombe su ruscelli di acqua, il suo aspetto è come quello del Libano, magnifico tra i cedri. Per loro questa composizione era un'impresa disperata, per Maria invece era come mettere insieme i due emistichi di un versetto dei salmi. Per loro l'amore umano che sperimentavano era come l'acqua di una cisterna, limpidissima sì, ma con tanti detriti sul fondo, bastavano nulla perché i fondigli si rimescolassero e le acque divenissero torbide. Per lei no. Non potevano mai capire le ragazze di Nazareth che l'amore di Maria non aveva fondigli, perché il suo era un pozzo senza fondo. Santa Maria, donna innamorata, roveto inestinguibile di amore, noi dobbiamo chiederti perdono per aver fatto un torto alla tua umanità. Ti abbiamo ritenuta capace solo di fiamme che si alzano verso il cielo, ma poi, forse per paura di contaminarti con le cose della terra, ti abbiamo esclusa dall'esperienza delle piccole scintille di qua giù. Tu, invece, rogo di carità per il creatore, ci sei maestra anche di come si amano le creature. Aiutaci perciò a ricomporre le assurde dissociazioni con cui, in tema di amore, portiamo avanti contabilità separate, una per il cielo, troppo povera in verità, e l'altra per la terra, ricca di voci, ma anemica di contenuti. Facci capire che l'amore è sempre santo, perché le sue vampe partono dall'unico incendio di Dio, ma facci comprendere anche che con lo stesso fuoco, oltre che accendere lampade di gioia, abbiamo la triste possibilità di fare terra bruciata delle cose più belle della vita. Perciò, Santa Maria, donna innamorata, se è vero, come canta la liturgia, che tu sei la madre del bell'amore, accoglici nella tua scuola. Insegnaci ad amare, è un'arte difficile che si impara lentamente, perché si tratta di liberare la brace senza spegnerla da tante stratificazioni di cenere. Amare, voce del verbo morire, significa decentrarsi, uscire da sé, dare senza chiedere, essere discreti e al limite del silenzio, soffrire per far cadere le squame dell'egoismo. Togliersi di mezzo quando si rischia di compromettere la pace di una casa, desiderare la felicità dell'altro, rispettare il suo destino, e scomparire quando ci si accorge di tubare la sua missione. Santa Maria, donna innamorata, visto che il Signore ti ha detto, sono in te tutte le mie sorgenti, facci percepire che è sempre l'amore la rete sotterranea di quelle lame improvvise di felicità, che in alcuni momenti della vita ti trapassano lo spirito, ti riconcilano con le cose e ti danno la gioia di esistere. Solo tu puoi farci cogliere la santità che soggiace a quegli arcani trasalimenti dello spirito, quando il cuore sembra fermarsi o battere più forte, dinanzi al miracolo delle cose, i pastelli del tramonto, il profumo dell'oceano, la pioggia nel pineto, l'ultima neve di primavera, gli accordi di mille violini suonati dal vento, tutti colori dell'arcobaleno. Vaporano allora da sottosuolo delle memorie aneliti religiosi di pace, che si congiungono con attese di approdi futuri e ti fanno sentire la presenza di Dio. Aiutaci. Perché in quegli attimi veloci di innamoramento con l'universo possiamo intuire che le salmodie notturne delle claustrali e i balletti delle danzatrici del Bolshoi hanno la medesima sorgente di carità, che la fonte ispiratrice della melodia che al mattino risuona in una cattedrale è la stessa del ritornello che si sente giungere la sera da una rotonda sul mare. Parlami d'amore mario.